Siamo con Franco Pilla della CGIL Scuola del Veneto e parliamo di una manifestazione che avete fatto vicino a Palazzo Balbi oggi in Regione, appunto per parlare dei problemi dell'ENAIP. Sì, noi siamo qua oggi come delegazione delle organizzazioni sindacali per incontrare l'assessore e l'amministratore delegato dell'ENAIP, perché la situazione dei lavoratori che da 4 mesi non prendono lo stipendio oggi ha raggiunto un limite non più accettabile. Oggi i lavoratori sono andati fino all'altro giorno al lavoro anticipando di tasca propria i costi di viaggio e di spostamento. Oggi ci aspettiamo delle risposte anche da parte della Regione, che è fortemente in ritardo con i finanziamenti nei confronti sia dell'ENAIP ma anche degli altri enti di formazione professionale. Da lunedì appunto i lavoratori hanno deciso di non lavorare, di non garantire il servizio agli studenti. Sì, da lunedì i lavoratori sono in sciopero, è stato dichiarato da parte dei lavoratori lo sciopero per tutta la settimana in attesa di risposte concrete rispetto alle loro richieste. Siamo con Federica Grigio del personale amministrativo dell'ENAIP di Padova e parliamo della vostra situazione. Qual è? Non possiamo più prendere i finanziamenti che ci spettano di diritto soltanto quando c'è cassa regionale, ma abbiamo bisogno di una legge regionale che ci tuteli nel nostro diritto. Non solo il mancato stipendio per 4 mesi, ma anche dei ritardi che arrivano quasi ai 2 anni. Certo, la situazione di instabilità finanziaria si protrae ormai da 3-4 anni, pertanto è veramente la situazione insostenibile e questa insostenibilità deriva dal fatto che non c'è una legge regionale che ci tuteli, ma ci danno i soldi soltanto quando c'è cassa.